Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura, e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai dirò delle altre cose chi vo' scorte. Mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran deserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra o d'omo certo. Or se tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi largo fiume, risposi io con vergognosa fronte. Tu sei lo mio maestro, il mio autore. Tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Ond'io, per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui, ed io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno. Ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, calasi con la morte ciascun grido. Ed ecco, verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando. Guai a voi, anime brave, non isperate mai a veder lo cielo. I vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. E tu, che sei costì, anima viva, partiti da cotesti che son morti. Ma poi che vide che io non mi partiva, disse. Per altra via, per altri porti verrai a piaggia, non qui. Per passare, più lieve legno convien che ti porti. Il duca lui. Caro, non ti crucciare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Quinci fuor quete, le lanose gote al nocchier della livida palude. Che intorno agli occhi avea di fiamme rote, ma quell'anime che eran lasse e nude, cangiar colore e dibattero i denti, ratto che inteser le parole crude. Bestemmiavano Dio e lor parenti, l'umana spezie e il loco e il tempo e il seme di lor semenza e di lor nascimento. Poi si ritrasser tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia, ch'attende ciascun uomo che Dio non teme. Caron dimonio, con occhi di bragia, loro accennando, tutte le raccoglie, batte col remo qualunque s'adagia. Figliuol mio, Disse il maestro cortese. quelli che muoiono nell'ira di Dio, tutti convegnon qui d'ogni paese e pronti sono a trapassar lo rio che la divina giustizia li sprona, sì che la tema si volve in disio. Quinci non passa mai anima buona, e però, se Caron di te si lagna, ben puoi sapere ormai che il suo dir suona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte che dallo spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lagrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento, e caddi come l'uom cui sonno piglia. Nuovi tormenti e nuovi tormentati mi vece intorno, come ch'io mi muova e ch'io mi volga, come che io guati. Cerbero fiera, crudele e diversa, con tre gole carinamente l'altra, sovra la gente che quivi è sommersa. Gli occhi a vermigli, la barba unta e atra, e il ventre largo, e unghiate le mani, graffie di spirti e di scoie e di squarta. Noi passavamo su per l'ombre che dona la greve pioggia, e ponava le piante sovra lor vanità, che par persona. Così discesi dal cerchio primaio, giù nel secondo, che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Stabbi minò orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo ch'avvinghia. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mugghia come far mar per tempesta, se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal, che mai non resta, mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Intesi che a così fatto tormento enno dannati peccator carnali che la ragion
sommettono al talento. Poscia ch'io ebbi il mio dottor udito nomar di donne antiche e cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. Io cominciai: poeta, volentieri parlere a quei due che insieme vanno e paionsi al vento esser leggeri. Ed elli a me: vedrai quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega per quell'amor che i mena, ed ei verranno. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce: o anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto, come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietà io venni men, così com'io morisse. E caddi, come corpo morto cade. La bocca sollevò dal fiero passo quel peccator, forbendola a capelli del capo, ch'egli avea di ritroguasso. Poi cominciò: tu vuo ch'io rinovelli disperato dolor, che il cor mi preme già pur pensando, pria ch'io ne favelli. Tu devi saper che fui conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché son tal vicino. Quando fui desto, innanzi alla dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figliuoli che eron con meco, e di mandar del pane. E io sentì cavar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso ai miei figliuoi senza far motto. Io non piangea, si dentro impetrai, piangeva Nelli, e Anselmuccio mio disse: tu guardi, sì, padre, che hai? Poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere e scorse per quattro visi il mio aspetto stesso. Ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando che olfessi per voglia di manicar, di subito levorsi e disser: padre, assai ci fem in doglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni, e tu le spoglia. Dammi allora, per non farli più tristi, lo dì e l'altro, stemmo tutti muti. Ai, dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fummo al quarto divenuti, Gaddo mi si gettò disteso a piedi, dicendo: padre mio, che non mi aiuti? Quivi morì, e come tu mi vedi, vidi cascarli tre, ad uno, tra il quinto dì e il sesto. Ond'io mi diedi, già cieco, a brancolar sovra ciascuno, e due dì li chiamai, poi che fur morti. Poscia, più che il dolor, potrei digiuno.